partiti allo seccato e bailai all'esterno shining diamond monte oi straightway katydream terre brune pepe's island princess k another full power intense life e mr vellucci e in vantaggio katydream davanti a intense life monte oi mr vellucci shining diamond another full power straightway e in vantaggio katydream lungo la corda davanti a intense life terre brune mr vellucci shining diamond another full power a centropista e sempre in vantaggio katydream davanti a intense life mr vellucci shining diamond allunga katydream davanti a intense life shining diamond e bailai e mr vellucci 239 l'ordine di arrivo ufficioso della